E bentornati a tutti, io sono Pliskin e continuiamo con Half-Life, uccidiamo alieni, mostri e umani, tutto quello che c'è Devo riabituarmi un attimo alla sua corsa perché è troppa Corsa, venite da me Credo che ci sia qualcosa da regolare qui Dopo aver posizionato il carruello Oh, ecco Andiamo, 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 andiamo Tanto devo morire qui, oh, shit Oh, quanto so che morirò, quanto lo so Oh, sei un amico, aspetta, aspetta, aspetta Prima, stavo aspettando, uno dei nostri colleghi scientifici ha detto di avermi mandato un messaggio Dovevate portare questo vecchio sistema a rotaia fino a un qualche tipo di razzo satellitare a propulsione Non so dove sia esattamente il vecchio, era così preoccupato di uscire vivo di qui che non me l'ha detto Dovrete arrivare fino alla sala di controllo e lanciarlo da voi Il vecchio aveva detto qualcosa a proposito di una squadra lambda che aveva bisogno del satellite in orbita Se volevano risolvere questo disastro Ok Non ne so niente, mi spiace No, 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 no Fermi un attimo, conosco queste lingue Non potete attaccare il blue skin Andiamo, andiamo, forza Dove sono i mostri? So che ci siete Questo è in mezzo Va bene Ti salvo La funiere assassina Vedo Un po' di animaletti Da compagnia Se vado dritto torno indietro Quindi ecco ho capito che con quello potete Girare Ma che razza di Eh dai però Buco sarei tu Penso che volesse dire comunque Fire in the hole che è quello Quando lanci una granata no in genere Si sente dire in inglese Certo non è fuoco nel buco Rasta di idiota Questi sono istruiti fin troppo bene Hanno una precisione assurda Bene ce l'ho fatta E adesso vedo che c'è roba lassù Dovrò camminare qua su in qualche modo Posso dire tutto tranquillo Ehi ci sono io baby Niente è tutto tranquillo Quando ci sono io nelle vicinanze Aia Oh Bene Oh cavolo C'è qualcuno qui Sì Non muoiono Ma cos'è Cos'è Che cos'è Ti è piaciuto adesso E' più simpatici da morti Lo sapete Ah quindi se sono lontano così Non sparate Se sono dentro il caricamento Interessante E' più simpatici da morti Eh però Ci sai fare allora Ora cercherò di non ucciderti Mentre spacco questa roba Ok Ci siamo Come dovrei fare Così Oh no I laser sono Provengono dall'altra parte Spostati Grazie di cretino Grazie per la pistola Aia Dunque vediamo se fa Sì direi che fa E che cavolo ma Da lì sotto siete dei maledetti Un altro dei tuoi amici Che vuole fare la tua stessa fine Oh il mio carrellino Vabbè un carrellino Non ho detto che sia il mio Via Meno male che hanno attivato le torrette Eh Ma ti Ho trascato di capire come funzionano Eh no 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 Afficchiato Afficchiato Non l'avevo vista Quasi ucciso Questo gioco è pieno di sorprese Riesce a ucciderti in tanti modi creativi Anche dandoti Missili Visto che c'è un dannato Lanciamo i missili Visto che c'è un'altra Non so se sono riuscito a distruggere Chi c'era dietro Sì direi di sì C'è abbastanza sangue Pliskin si sentì appagato Da Con questa visione Qui c'è qualche leva Oh Fug Ma dai Fa male anche da qui Nessun segno di nemici Signore Oh esatto esatto Nessuno Proprio nessuno Ma controllare cose È un'area sicura Vedi te l'ha detto Fatidio a fare i tuoi Bitch Eh che cavolo Si mi sparano con un lanciamissili Da Da vicino Andiamo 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 Dove? Boh Bitch Fammi capire Esplodono O non esplodono Esplodono ma solo se lo vuole lui Ok Ho fatto bene essere cauto E quindi devo rubare Quello Del tipo che è andato di qua Mi sembra La seconda scelta più ovvia Non vedo nessuno Porca vacca Vedo qualcuno Wow Non ho più granate Come si fa adesso Ma che ne incassa di più Ho vinto io Bitch Idiota Ok Avete finito con le vostre idiozie Sono il boss Fate niente contro di me A parte che sono quasi morto Anzi per guardare la mia vita Dovrei fare così O così Se non ci sono altre trappole Io abbasso La leva Sollevo la sbarra E me ne vado Ovviamente raccolgo le cose per sbaglio E le spreco Ascensore o piattaforma? Hmm Ascensore ci fa salire Oh è pieno di esplosivi Ok capisco Quindi Se io scendo Oh no Ah volevo troppo farlo Lo stesso Avrei potuto lasciare anche sull'ascensore A mandare solo l'esplosivo Ma C'è che riesco a fare così Ma non so perché l'ho fatto però Però non so se è qui che devo andare Scale Morti Ehm Boh qui Bene Grazie Ehi mi sta sparando da lì Maledetto Ah ecco Mi deve portare qua su Quella cosa Andate a sistemare la cosa Andate a sistemare la cosa Su Ci metti più di Bruce Willis Accidenti In Die Hard Ok La piattaforma è qua Quindi salendo Mi avrebbe dovuto sparare Ma io l'ho ucciso prima Poi si va qui Qua dovremmo spaccare qualcosa Spaccare la pazienza Rompere le scatole Saremmo fortunati Sì Un po' meno adesso Saremmo fortunati Insistente il ragazzo Quando finirà mai L'infinito viaggio Con il carrello Aiaaa Corri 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 Non lo so Devo sparare questo? Sì Lì ci sono già stato Oh no Ho sbagliato Ah si è premuto da solo Bene Non c'è L'ascensore Ah ma indovina un po' Devi andare tu a prendertelo Vediamo Siete tutti morti? No Nessuno è morto Per fortuna Siete chiassosi Ah bene È proprio rotto Quindi non si può fare nulla Sì Lo so Mi vuoi così bene Da Volermi Salutare Sto rinforando Vero? Ok Ha funzionato Spero No Si muove ancora Ok Ok è morto Posso dormire Sonni tranquilli Era al piano zero Uno scienziato? Pensi che sia lui Il responsabile Un sabato Non è reale Perché stava correndo Verso di me così? Oh sì La pagherà La pagherà Sicuramente Anche tu Meno male che l'ho vista C'è un cecchino E noi lo ignoriamo Certo Hanno troppa vita Primi gusti Questi qua Oh fantastico Oh fantastico Ah ce l'ho fatta Bitch Povero scienziato Cosa gli avete fatto Wow Ologrammi Oh sì sì Non ce ne sono Ma devo fare Con tutte queste cose Sicuramente Devo usare Questo No Devo usare Questo Il lancio Il famoso lancio Il famoso lancio Posso vedere Posso vedere Posso vedere Non c'è più E ora cosa? Vengono a uccidermi? Non voglio passare Da qui È pericoloso Dunque Qui c'era un cecchino Sembra morto Bene Un altro carrello Ma ci andremo Nel prossimo video Ha Non c'è più